Il cielo piano piano qua diventa trasparente, il sole illumina le debolezze della gente, una lacrima salata bagna la mia guancia mentre crede con la mano mi accarezza in viso dolcemente. col sangue sulle mani scalerò tutte le vette, voglio arrivare dove l'occhio umano si interrompe per imparare a perdonare tutte le mie colpe perché anche gli angeli appolte hanno paura della morte che mi è rimasto un foglio in mano e mezza sigaretta, corriamo via da chi c'ha troppa sete di vendetta da questa terra ferma perché ormai la sento stretta, ieri ero quiete perché oggi sarò la tempesta.